benvenuti a tutti in questo nuovo episodio torneo top spin diamo un'occhiata a tutti gli incontri del tabellone del torneo partita di oggi ci colleghiamo adesso con lo stadio per la diretta della partita per la partita First set. Sinner. To serve. Play. 15. Love. 13. Love. 13, 15 14, 15 15, 15 Noi, 50 Noi, 30 Noi, 30 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.